the banner questo è il mio special di natale perchè mi viene alto ma chi è? che fei totale ma basta come sono accaduto in quanto? al te l'orevo aiuto è arrivato il natale siiii ma di cazzoloparlante che stai facendo? ma chi sei? che vuoi? buon natale ma buon natale cosa? se vuoi non sape la chiana questo è il mio special di non sto dicendo altro merry christmas porca bollette dai il pacco si rompe non riesce ad entrare ma che è un rosso ma con l'altro è fallito voglio natale che bello natale levati cazzoloparlante cazzoloparlante ma è mio zio che cazzoloparlante no compà ce l'ho in faccia hai la birra degli ebrei tu procederai all'inferno tu procederai all'inferno vada vado a rompere la cazzoloparlante oh mio dio sono rimasto solo ciao zio sottofondo software certo thanks buonasera oh ma sto inquadrato bene sto inquadrato bellissimo oh ok perché sembra che non puoi più oh senza oh in piedi in piedi no critico nooo nooo sono tutti rock ehi qua guardate le camera ecco ecco bene rifacciatelo tutto l'anno aspetto il natale quanto è bello eh ma di chiacchia cosa pure non sto in pan ahahahahahahahahahahahahah ecco li spacco il culo croaticci What is it ? ficchia figata questa cosa Dico it's a ficca ciao ragazzi questo è lo special di natale noi siamo i TheBunned E che cazzo E tutto visto m'appartiene Vero perché io la musica da un po' letale